Non state a leggere i titoli dei giornali, stamattina hanno parlato di P3, quattro sfigati pensionati che si mettono insieme per cambiare le cose in Italia, ma se non ci riesco io, che sono quello che ha detto l'editore, non sono riusciti in nessuna occasione. Scherza pure su quei quattro gli sfigati della P3, puoi far ridere i tuoi polli in mano a me. Questo è l'anno dei mondiali, quattro dal 2006, e l'Italia è una vergogna come te. Sta crescendo il dissenso per quest'agonia, sta crescendo il disastro dell'economia, stai perdendo. Oh, contro me Hanno preso i pensionati che tramavano per te, non ne sapevamo nulla e sai perché? Nel segreto della loggia è più facile rubare, e al paese la coscienza addormentare. Sta crescendo la coscienza nella tua bugia, sta crescendo nei sondaggi questa profezia, stai perdendo. Oh, contro me E tutta l'Italia lo sa di cosa hai paura Lo sanno Lo sanno la lega e il popolo della libertà Tu con chi stai, chi sono i tuoi e chi sono i miei? Tu in punità io pulizia perché l'Italia dormi via Ancora mia Ancora mia Ancora mia Libera da te Tutti contro il re Silvio Cesare Eravate in maggioranza, molti non ci sono più Ed il prossimo a cadere sarai tu Son passati anche i mondiali Son passati anche i mondiali Non abbiamo vinto mai Quel che importa è che sconfiggeremo voi Stai perdendo Già lo sento che il governo tuo sta cadendo Questa volta sarà l'ultimo Stai perdendo Oh, contro me La fine nell'aria Brindiamo il volto che non verrà Tu ho la fiducia Ma brutto stavolta ti tradirà Come farai Se impedimenti non avrai E quindi ti presenterai E a farti processare andrai da chi ti aspetta da una vita Sarà finita Sarà finita Sarà finita Quando ti vedrò Dentro un carcere Silvio Cesare Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti